Credo ancora che sia una cattiva idea. Muoiono molti ragazzi in Vietnam. È una cosa che devo fare. Ti ho mai detto come l'ho avuto? Certo, l'hai rubato. Proprio così. Dalla tasca di un vecchio bianco che veniva da queste parti a fare casino. Vienilo con te. Mi ha sempre portato fortuna. Non posso farlo. So che devi essere solo al mondo, Lincoln. Ma non lo sarai mai. E non lo sarai mai.